Otto, Otto, giappa la molletta, giappa la molletta, dai, giappa la molletta. Giappa la molletta, giappa, prendi la molletta. Dai la zampina, vieni, dai la zampa, dai la molletta, bravo, dammi l'altra, bravo, da un bacino, seduto, seduto, grazie, dammi l'altra, da un bacino, da un bacino. Grazie a tutti.